Ci troviamo con Dorothea Virer a Holmenkollen dopo una tappa d'oro. Ormai mi hanno detto che ormai hai comprato casa a Ostersund. In realtà Stefano viene qui non per partire per Dubai, ma perché andrà a prenderti casa a Ostersund, giusto? No, beh, sicuramente non pensavo andasse così bene, perché di solito, come dicevo già prima, non ho mai fatto un finale dove ero ancora, cioè dove ho raccolto qualche risultato importante, invece adesso è andato molto bene, me lo mi aspettavo, però magari ogni tanto proprio quando non ti aspetti le robe o i risultati vengono da sé. Più che altro hai sconvolto i norvegesi. Ho letto un articolo qualche giorno fa quando hai detto che sei molto insicura, ogni ancora sei insicura. Hanno chiesto a tutti gli atleti, molti dicevano ma no, ma probabilmente non è così. Insomma, Dorothea Virer, com'è possibile che sia insicura ancora nonostante abbia vinto così tanto nella sua carriera? Mm, beh, il mio carattere è un po' così, ho sempre avuto questo modo di insicurezza, cioè nel senso, poi magari psicologicamente è una difesa, non lo so, magari, ehm, sì, non so, anche se chiedi ai miei allenatori, anche quelli in passato, ho sempre mille dubbi, mi sento mai abbastanza forte, mai abbastanza brava. E infatti non sono mai stata una persona che quando è arrivata ha vinto, ha esultato non so, fuori di testa, cioè nel senso sono sempre stata molto, come posso dire, calma, sì, perché non è il mio modo di fare, probabilmente può essere anche magari un punto di forza la mia insicurezza, no? Perché magari quando sei troppo sicuro di te stesso e non arriva quello che ti aspetti, prendi giù una bastonata di quelle pesanti, quindi non so se è quello, boh, sono sempre stata così, quindi. Ecco, sei all'ultima tappa della Coppa del Mondo, ancora in gioco per una Coppa di specialità, sei in seconda posizione nella classifica generale. Ti sei aspettata ancora quest'anno di essere ancora in un livello così alto? No, onestamente no. Anche perché ho fatto un'estate veramente complicato e molto impegnativo. Tutti i giorni di riposo erano in cantiere per far casa o impegni con i sponsor e quindi non ho mai riposato veramente bene. Infatti sono arrivata a settembre completamente esausta. Poi da metà ottobre in poi le cose andavano meglio, però sicuramente in estate non era la preparazione ideale e quindi sono molto soddisfatta, anche sorpresa che comunque dopo tutti questi anni sono ancora lì davanti. E poi però c'è anche da dire che magari è una stagione un po' da prendere con le pinze perché visto che non ci sono i russi, i belorussi, quindi anche quello cambia molto perché comunque avevano sempre degli atleti molto competitivi che hanno fatto podi, la Limbekova che lottava per il podio in generale l'anno scorso e quindi bisogna anche tenere quello in conto, secondo me. Senti, che effetto ti ha fatto questi ultimi 2 giorni il sapere, insomma, dei ritiri di Herman, Roeseland e oggi abbiamo letto anche di Chevalier Boucher? Eh, un po' triste, cioè nel senso, sai, quando sei lì non ci pensi, cioè nel senso vai avanti, vedi tutte le facce tutti i giorni, tutto normale e invece poi quando ovviamente leggi dei ritiri, ovviamente con qualche atleta sei più in sintonia, con qualcuno meno, però comunque è triste perché credo che è uno step molto importante nella vita, una decisione molto importante che ti cambia poi completamente, drasticamente la vita. E sì, poi comunque pensavo anch'io, cavolo, sono un po' vecchiotta adesso, cioè. Poi magari mi sono sempre salvata un po', forse perché ho sempre cercato di fare anche altro, non solo il biathlon, no? Cioè mi sono dedicata al 110%, mi sono impegnata tantissimo, però ho sempre cercato di fare qualcosa anche di diverso, altre esperienze e forse ancora quello è ancora la mia salvezza fino adesso, che non sono proprio così. Ecco, infatti volevo chiederti se nelle tua decisione di se continuare o meno nei prossimi anni pesa più questo aspetto o più quello dei risultati, perché ovviamente guardando quello dei risultati vediamo un'ottima Dorothea Virer. Entrambe le cose, però credo che soprattutto negli ultimi 2 anni quello che ho notato che quando io ho solo il biathlon le cose non girano, cioè io ho bisogno di fare altre cose, vedere altri ambienti, avere dei progetti nella mia vita che mi danno anche soddisfazione o che mi fanno vedere, cavolo, questo potrei fare in futuro, questo mi serve per il futuro, cose così. Quando io ho solo il biathlon mi annoio tantissimo e
sì, forse quello gli ultimi 2 anni è stato un po' un peso per me. Senti, com'è il rapporto con il nuovo staff tecnico? Nel senso che quest'anno hai avuto anche il cambiamento, per esempio come allenatore di tiro, hai trovato Fabio Cianciara, ecco, com'è stata questa novità? No, beh, sicuramente mi trovo molto bene con lui, lo conoscevo già, quindi ci siamo anche sentiti nel passato, negli ultimi anni, quando lui allenava ancora la Junior o Squadra B, quindi è una persona molto semplice, che si impegna molto, e quello mi piace molto perché sono un atleta molto esigente, anche un po' rompipalle, però quando sei a un certo livello devi esserlo perché sei te la persona che viene poi criticata se le cose non vanno o è lodata quando le cose vanno, cioè nel senso serve veramente l'impegno di tutti i tecnici. E poi sicuramente abbiamo lavorato bene, con calma, non è che nessun allenatore di tiro ha il bastone magico, cioè nel senso sono sempre le stesse cose alla fine, magari un altro modo di parlare, un altro modo di comunicare, però alla fine non esistono segreti, cioè, secondo me poi. Più che altro forse anche spesso anche il rapporto, no? Magari si crea serenità e anche quello può aiutare probabilmente. L'ultima cosa riguarda quella ragazza che era seduta prima lì, cioè Lisa che ho intervistato poco fa. Insieme scritto la storia, sia adesso con la staffetta, sia la settimana scorsa a Ostersund con quella doppietta. Ti volevo chiedere sinceramente se ti aspettavi di rivederla già quest'anno a questo livello. Beh, sai che il biathlon è uno sport strano, cioè veramente le cose possono andare benissimo e poi malissimo, cioè nel senso però quindi lei è sempre stata un talento, quindi non credo che ovviamente è stato molto difficile gli ultimi 2 anni, però quando magari comunque cresci, maturi, vedi le cose in un'altra prospettiva, quello sicuramente ti aiuta. Poi ti va bene una gara, 2 gare e sei di nuovo in piena fiducia. Quando vanno male le gare, tutte le gare, non è di gran aiuto. Quindi sono molto contenta perché gli ultimi mesi adesso abbiamo fatto veramente, veramente bene come squadra, soprattutto anche i maschi, Giacomel che è giovanissimo, primo podio individuale, quindi meglio di così non poteva andare.